di attenzione per questo mondo, perché lui ama la sua città, perché oggi noi qui dobbiamo mandare un messaggio con la sua candidatura e con la lista d'Italia dei Valori che lo sostiene, che noi siamo l'antidoto a quella cattiva politica, un antidoto fatto di trasparenza, di correttezza, di lealtà, di onestà, perché di soldi non ce n'è più. Dobbiamo averlo chiaro, ogni anno i soldi trasferiti ai comuni, alle province sono sempre meno, e allora oggi la trasparenza, la correttezza, l'onestà non sono più una fisima di un gruppo di giustizialisti, sono l'unico modo per dare un futuro alle comunità. Soltanto se faremo quelle opere pubbliche e soltanto quelle che davvero servono allo sviluppo faremo il bene della città. Soltanto se per realizzarle daremo gli appalti alle imprese migliori, più serie e non a quelle degli amici, daremo un'opportunità a questa città. Soltanto se lo sviluppo urbanistico seguirà quelle che sono le esigenze vere ma nel rispetto del territorio faremo il bene della comunità, e non se succederà come sempre succede, che sono sempre i terreni dei soliti amici che dalla mattina alla sera diventano edificabili. Solo un comune trasparente, efficiente, che considera il denaro pubblico come sacro è un comune che ha ancora la possibilità di dare poi servizi di assistenza agli anziani, ai non autosufficienti, alle famiglie con bambini piccoli. Questa è la nostra politica, questa è la primavera che siamo convinti si possa portare anche a Rovigo, e siamo convinti che dal giorno dopo questa primavera sarà un segnale contagioso per tutto il paese. Grazie a tutti, buonasera, e grazie a te Giovanni.